Bentornati a tutti. Allora, vi ricordate l'Asus K52F che sarebbe dovuto finire in discarica? Bene, il mio amico ha avuto la brillante idea di acquistare una scheda madre su AliExpress. Eccola qui. L'ha acquistata lui e mi ha dato il compito di sostituirla per provare a ridare vita a questo notebook. Io non l'avrei fatto, ma a lui va bene così. Quindi ora sostituiremo la scheda madre, il processore l'avevamo già acquistato ma avevamo visto che non dipendeva da lui, e quindi procediamo alla sostituzione di questa scheda madre. Quindi questo notebook non vuole proprio morire, ecco, è proprio il caso di dirlo, non ha nessuna intenzione di morire, e vediamo cosa riusciremo a fare. Iniziamo.